Ciao Yaro, come stai? Amore, ciao! Ciao, sono Silva! Silva? Alla questa! Ce l'ho detto io! Ce l'ho detto io! Ce l'ho detto io! Ce l'ho detto io! Amore! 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 Ciao, come stai? Amore! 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 Is that good? Is that good? Ciao! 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 Come stai? Come stai? Come stai? Come stai? Amore! Ciao! Come stai? Così, così! Ciao! Come stai? Come stai? Amore! Ciao! Come stai? Ciao! Come stai... Come stai... Grazie.